Il Tribunale del Lavoro di Milano ha riconosciuto lo status di vittima del dovere a un militare che ha svolto il servizio nei lagunari a Venezia dal 1963 al 1964 e che nel luglio 2017 è deceduto per mesotelioma pleurico a causa dell'esposizione all'amianto. L'ha reso noto l'Osservatorio Nazionale Amianto. Il giudice, accogliendo la richiesta della figlia, ha accertato che il decesso sia riconducibile a causa di servizio e ha condannato il Ministero della Difesa alla liquidazione dell'equo indennizzo e delle prestazioni previdenziali a favore della figlia, orfana, si legge, di vittima del dovere. Con questa importante storica sentenza, spiega l'Osservatorio, la ragazza ha ottenuto una speciale elargizione per l'importo di 200.000 euro, oltre perequazioni presumibilmente di circa 230.000 euro e la costituzione di 2 assegni vitalizi mensili di 1.033 e 500 euro che percepirà a vita. Si calcola che allo stato attuale abbia maturato prestazioni previdenziali per un importo di circa 350.000 euro. Sono alcune decine, afferma l'Osservatorio, le vittime di malattie professionali correlate tra coloro di chi ha svolto servizio nei lagunari e l'Osservatorio è riuscito a dimostrare che i battaglioni Marghera, Piave e Isonzo avevano i mezzi da sbarco e di trasporto coibentati con amianto e che la diversa componentistica era anche in amianto friabile a elevata capacità di diffusione delle fibre.